Prego. Miei moti, le mie briglie, mai sciolte come ghiacci d'altura, i miei vizi e gli olocausti vissuti sotto lingua vergognando, i miei polsi, le mie vene, minacciate a ogni scossa di un sadico assestamento, i miei occhi nei tuoi occhi, che ogni notte mi ritorno, le mie nocche livide su mani tumefatte, quelle sensazioni senza antidoto nel sangue e nei polmoni, con il fiato a premere la gola, come mani che stringono, come cani che mordono, come bombe che esplodono deflagrandoti dentro, in quelle stanze sorde dove cronometro il tempo passato senza morire, perché la morte non sempre è un attimo, a volte è un processo senza fine che a tratti interrompe, tra parentesi che profumano di pesca. Di là, a sinistra di un attimo, candida mi attraversi tra le dita, mentre io riemergo da sogni assenti, costretto alle corde, vocali come preghiere sulle ali di santi perdenti, migrati in stormo verso realtà in evoluzione costante. La notte ha un cuore in stanze già vissute, circostanze immutate in labirinti mutevoli. Mi chiama, mi sfama dagli occhi ammaccati da sonno chimico, assunto in gocce ogni sera, panacea sublinguale per coerenze deformi, inadattabili a moti rotatori di un asse, seppur già inclinato. Ancora una per finire veloce. Ironicamente sorrido nel respirare un'aria pregna di flatulenze verbali, quasi divertenti, tanto inutili e maleodoranti. Parole e concetti figli di un meteorismo diffuso che per motivi a me ignoti non trova sbocco dai canali consueti.